Su tema esti, questa canzone sarda a dia della casa della costumanza, ovvero sia la poesia sarda al di là dei confini della tradizione. Poeta questione dell'Accanas. Poeta per secoli, questa canzone sarda esistente limitata. Attento resura Samantha. L'imponente osservanza, può essere seriata poesia, de regole metricas, di assonanza musicalis e di rimas, che in sostanza sono dei nomis, sono pastoie, che non hanno sviluppo a sua poesia. Poi questo verso sia poesia, bisogna che sia libero di tutti gli artifici e diversamente arruini in una poesia di maniera che deve parlare entro di questa maniera e non si voglia di rinnovare. A questi stetti a questa poesia in Sardegna, adesso sta dicendo se gustavate, che sto adesso dicendo se gustavate, questa testimonianza poi secoli sonantes ci dà due o tre e frutti di legare una considerazione, però è fuori del dubbio che Susardo ha sempre cantato, ha sempre portato. Noi dovevo rilevare penso dei giochi di Spippius, quando Spippius giocava e uno si era spiego e Sacro si provava e uno di più andare a toccare un giro in subito su sprigo su perché sprigo la veniva sulla pelle da mandare la che da punto e Spippius rispondeva all'ansa e Sacro di là bacia da Francia e se in Francia non c'è bacia anche come ti piace e già è poesia con dischi cosa prima passata vinse sapevamo Spippius gioca. Quando questa poesia non era diventata Spippius si cominciava a esprimere in monorima, una rima ripetitiva. Ahí ci cometti via questa poesia italiana che su 1100 prima di si ripessi da Sostinopoli andante. Ecco, i fressatori si disegnano il nuovo modello del nostro i versaloris. Fu un'arte questa mia fressare. Questo piede, questo cappelletto che Dio era stretto, è per me da bellezza. Come ti dici? Saremo. È sponascente. E si rifai a un modello bizantino. Fino a 60 anni fa di tutto vita venendo a fressatore sensore. E a fressanta voi su questionari. Dove mi tranquillo, questi cariottello. Ma non è vero, a Sanrio c'è questo. Insomma, si versava. Poi, gente abili a cercare queste rimas per disinterverare con tuas. E nasce su verso a rima interverata, cioè a rima alternata. E deve venire su un tetto. Su un tetto tendi sviluppo su me. Però quando raggiungi una certa stabilità di buon canto, questo canto non cambia.
Aí c'è un tetto provivo, un po' su molto, di Maccaia è diventato su canto valsaldo, questo cantavo con le variazioni musicali in tutta la Sardegna, ma è sempre su verso 7 anni, 13 di Stervila e 13 per Robertanza. Ci punti in modo di canto, questo pure una volta raggiunto su questo che dispare di essere la perfezione non cambia. Pensai a un tetto che improvvisa a Samora Capinaresa, scantore di questa zona. È fatto con uno schema a schierici, una bascia, una suso, una bascia, una suso, una bascia, una suso, una bascia, una suso, ed è qui non cambia. Si calincuno zardesse di a due cambiare, di antannare che è una poeta da Dio. Questa non si può cambiare. A saprò permanere, esti sta canzone. Ma esprimiti in questo modo, ragazzi. Esprimiti forse sentimentos, vanno tantissima cosa. Fonti piuttosto descriptivas. E quando si vogliono che riferiti a femminas o a gente con scalisi, sireniti o siravolidenti, un rapporto affettivo, è dubbia solo che il poeta o è istrolica o è satirica, vista dalla giudizia beffa. E non capiranno. In Capisuso, per 2 secoli, ad imperau, sa un genere di poesia che non ha vita, che sono alla scelta. Mega rimas, medissimo versos, poesia caso in bocca. Pensai ai scantos de Visurzi o ai gustos de Cuvello o de Atoms. I versos diventa portavano a strambas, cioè lo strambotto dei provenzali, che è lui in AB, CC, DD. Ovunque usato di siciliano su ABBA, CCDD. Che non è ancora sottava classica in AB, CC, de Dasso, de Ariosto, o usa di Mogandanta, che si improvvisatori si canso stesso. È su strambotto, cioè sotto strambo, che non esprime nulla. Canta perché agate disassonanzas e i rimas, ma i rimas non fa il chissà. Questo modo di cantare è durato pinzas, me ne usa agli anni 50. Prima di questa guerra, fiero suscito. A questa guerra, i sardi che appunto parlano di questa guerra, un'esperienza nuova, una coscienza nuova, che si risolve pure questo mondo, anche cominciava a cambiare alguna cosa, ma Sarcadia, poi ahí c'è questa disciplina, questa analisi, inseriamo questo modo di poetare, resisteva. Poi vai a cambiare, un po' smuove con qualcosa, c'è stofio supremo zio, che per suggerimento di Angelo Dettori ed è un marco di Faustinonis. E questi stretti si incoraggiavano a fondare questo regno. Poi che una cosa cambiasse. Su regno Dugonia da come traguardo di raggiungi, questa sconfitta di Sarcadia, può avere questa espressione poetica dei sardos, ai concettos, novos dessa poesia di tutto il mondo. E i sardos non c'è più parlato. Anche la sala parte, i rimas, i metros, dei versos, tutte queste cose
qualcosa insomma di appesantirta l'espressione poetica e si può esprimere in versus capo, cioè in verso libero. Aici momento in verso libero si ecco poeta samannaria di questi poetas. Si esprimia di una foscolo in sepolcri, si esprimia da Leopardi, si esprimia da Saffo fins a Omero in tutto il suo mondo greco antico. Aici si esprimiam i poetas de sus ilacci in Sardegna e aici Monte Rosa si esprime in los últimos tempos i poetas modernos come García Lorca in Spagna, Saba, Montale, Ungaretti e tant'altros in Italia e i poetas sudamericanos. Non te interessano per rimas. Se rima potessi commente s'arranda in una fardetta di femmina, bellezza, ma si questa sostanza. E i sardos, in questa poesia nuova, fu talmente la seconda a salvare del suo mondo. Ecco, c'è un esempio. Della seconda metà del Settecento, ai Gustavati, proprio sul Campidano, questa zona, attento poetas improvvisatori, bravos, ma poetas astrologos e poetas dialeus osservadores del modo dei Bibbia. Olanda, per esempio, in scantata sua, raccomandava a sa gente di essere attenti, quando si la sai sfruttare i tempi. Il primo tetto, Guzzo, cosa sua narra, non vi vedete sicuro del buon passeggio scandese. Spagnolo piemontese su va con nostro sarassa. Su vento su è sicuro, sapere non tem fine. E s'adorrava questa marca. Non vi vedete sicuro che in base alla specie, non per la misura. E raccomandando chi sto in lavare di sé tutto, che non si bendava, che non faccia da su canestreggio, che non faccia da su basamatonisi, che non faccia questa cosa, ma chiamare di noi. Se ricco si vede da bisogno del suo rabballo, rubare il suo rabballo, e su uomo il suo rabballo rubello, se lo faccia cagare. E Salazar, per solo dice, poveria poesia de gustos poetas novos. Una de questas narra, obrari chisameri de San Notte, può essere come il mimmi condannato ad difficoltà, un po' di bivi, che andando in tempi si corroce in levrantono di spantis, e sovrano de opera gente, che ho i branci per cosa s'anneva, può morire essere dormita. Si intendisi scraccagli di riso, non pensi sta gente pregiata, esti gioviala drogata, povuiri de saneglia serrata che merita su dinani antifatti de sardina senza della sai bessiva o morte della pallata. Si intendisi gente cantenti, firma di ascolta. Su canto, nuestro riso ne pranto, ma esti sono esatto dei pari. Fatto de quello de coro e con santius avilus de pratis, divari di maccus e nanta casuti poetas. E se ne guarderà casueto che sono mai. Ascolta. Ascolta e tannanta, ma mira casuti vagos,
che cantando dinanzi saperiai, i satiri sono i buffoni. Chi fa in canzoni e canzoni si cercando di imbriagai, tu devi se scegli ascoltai e conosci i poeti sputi. Non testa, i sospirali, i voci si incoscia e tappari, chi ne dormio questiona in suo sonno e forse vivi di momento scresce questa vita che vuole in testi distinti a Bibbia in competenza. Chi ne sticido e passiva dalla scruzzo, tormentato da sumani di là spinto fino a sei no, si questiona per le sole di divento. E chi ne via citio, dormendo, si indicitano con queste questioni e si pone di sicura a questionare, convinto che serva a suonare cose sue. Deo ascolta. Il suo ascolta queste cose è un Deo, se si ferma, e sempre nessun altro Deo. Deo ascolta a totus e a vetto che orpesce. Le questioni priva di condori e umanità. Deus è differente dei frati che cantano dai visi di vivi della palmetta. Deu più in nottis. Traballo su scurini. Pico sa mano e aggiungo a chi nel veste scorregata sa mente e ci la sai sola di nasacando di loro la loro pesce su sentire. Esti tennetari è una puscaresce su sogno della notte. Sa vita esti stetti a birti ma negao su di esempi esti ad avrai prodottos sopra cielo lo spirito, ma non li esce. Anzi, ti do grazias. Pommessi di fatto merito in un mondo che viene di sistema come un pangius e sogari con su culmine a trascimento mio. E l'onde di senza destroppo a onde con suo pensamento atto si antagoni e non muore. Però, cant'è più bello su sogno. Sannotti, non donna da scetti di osservare sofferenze delle monasteri. Sannotti dona pure altra sensazione e nella volta percezione. Esti stetti a tutto una notte plena dei regni legnos ed è pasio nobis dei lupi. In i bracci stusu, i visus s'aggiungivano da saperiale bella, che mi via contento e positivo. Commenta mai nessuno gesti stecchio, in corpus, anime e mente, di altra creatura in questa terra. E non da pozio, come mi scatrancai dei bracci stusu, sulla mente soprano, a creare luna. Perdio, amainao, vinto dell'incanto bello, forte della morte di Luisesimo sul regio della vita, a Popidio su onto di una notte, chi dorme di pinza sassola, chi s'annea ci pone sospirino, o vai dopo ai squadri della luce e torrai a tenere gli scalari. E questa è una poesia da un poeta a un altro poeta. E tu uno, ti conosci Sarpi, commente su fratelli di Sascopiglia, torna a impastai con di vai una prenda di luce da una precio che all'esta puntata a stessa vettura, o in satrice pronta vorrei luci che dona in spicco, ai sono bellos de ben innamorata, i verso prenos de sentivi poros, il suo coro di spigata, l'immas e torras a impastai, povoli un assai, ma isti povoli, un contenti amore, una canzone di annini il suo sentivo, e posso cuore dei vini d'ascolta di cantare, sia produci da bene. Tui buono, nasce in suo mondo, con vai bene stimati, tui buono si spoetta.
però non è sempre amore e pregio l'esistenza, e su questo, perché non è da Bibbia, c'è un momento su per dolore. E questa narrativa non ti spaventa. Isso esti poitta su dolori, ma roppala a su volo e un malo e po gusto non più posso assicurare. E come Dio poi. Quando su me venoso, su maestro, sullo scappasso e su grupello in tutto, le cose se ne andava un mondo che non dona in il nome di Nisso, modo e maniera di orare a gola e bibili come stiamo in comunità destinata. Commenti a poi, a se qua è sprantugno, si sono molto, sono ricordi. Buona e maledita sposa dell'otto Publius che stimanta sa vita, ma gatta per suo cammino un solo, in sora che suo corpo sporta da pisare, cosa manna spogni gremi in sus. E aici lui, morti a segatao sopra di poi, visendo isso vonnoso e pensando esimperoso e annoso, trocci in disintragnas con risposta simile. Tu da serrà os olhos e un tio casas, e lì di sapingua. Chi non muove più spontanea, a risposta sicura, sarduti preguntava i testi, gli esti, gli depidesti di sapingua nostra in tre frasi. E isso rispondeva, questi mai sia pari, sapingua nostra, esti s'astima. Ecco il sentito di una penna, poi te di sé. E essa risponde, fia una mirata infusa sua. Sa che mi ha fatto a su di uomo e mi è interrata come una lanzata. Un attitilico de concadina paese mi ha fatto un regno. Ma li prensavo e mi ha posto in trombolo su sentito, mi scampa se risultano diacasi. Su volta contento di un mallo e in mente se gli attaccanti scoppiai. Uno sospiro, ma dispugliavo niente, ma sempre mi porta di più. Franco Annao, che c'era volli uno poeta di Maressini, di cose che esibiti. Ecco, dopo non Cavolani 1973. Se io sono ancora salvo per manera, e tu casoi che casi in 25 anni e già io cambiavo vita. Tornai in tu sapito. Rendetevi la speranza. Compangio su de vita e vedrà ballo. Ovradis de vena in sa bisogno, tornai in tu sapito che tenia cando gusti su sciacco de sa guerra. Viaggiando in treno preno e per Riogo, quando andai a traballare, torni a dire anche auto tu zumpari a voce grara, bandiera rossa contro la torre e potenza. Tornai in tu sapito. Non mi la sei vivi, s'andanza sempre uguali de suo tempus, chi vraga da destantisso des cosas che vivi in esempio non cambiano, poi ta somina pesao sempre i mali, si contenta de s'antico mazzamur dei nerisi, chi abittianta s'apprendi abbundanta, ma impresa da su cervello e non pensa. Penseo sul pari. In merito di sere, iscrizionienta s'arrogiaia con il concia, sono i miei soldi. Vestidos in maniera differenti, con i signos de diversas sociedades e partidos que se esfracen de su rutto e sa fatiga e guerra sullo stesso de su mondo. A reducio ordinario, spremio de su traballo e de sa vena nostra, sempre da professor, papadore de sempre. Penseu un pari, seu compadre rapato, seu che ne domus,
viveu che feras in pastura de virria venendo di moria son de sacre, arrosigaus de mille vesamentos que arrontivo de sarna e surinami de un sannana, prangeu com filho nostro sulempo que vuidi, e non affasti il disegio de s'anima, arresegnaus a sublimeris desigi de fame. Tornai dito, sapete. Canteu de novo tu pari canzoni nove su tempo nostro. Ancora contras a totus prepotências. Torreus un pari, e penseus, castieus, movaus, fazzau chi dorme sapetto de su mundo, vatto o salage su benestai de somni. Torrai mito sapetto. De modi vivi ancora e pediai, possu bellore in te questo nostro. Sempre sul 1973 ci visti io invito. Cantai o frati bonus de coro, su vescio de sa vita sempre bella, in savetto della veri Bruno Bella in tutto l'anto lampirano in loro. Cantai su mondo ricco de virtudi, su umanità di rene valentia, sabbiadesa, de sommi in pumpagia, su rabbanno in buona sorte e sa salute. Cantai s'esistenza in ogni circostanza, quando puro est in pena ed in dolori, sa bellesa, sa bonesa de s'amori, ricco de sienda manna di eleganza. I sentito de s'anima cantai. Sempre contentus, commenta in gioventù, vivendo in circa di acudi, allergia e conforto godonai. Su loro onesto intendimento sano, forziai somini sempre brusa susu, o sul raggio bello del suo cavesusu, o in su bello e campilani. Sa morte a parte la seta stai, tanti issa lo avarono isola, commente si stringa che gira in sargiona, non gli manca sabatiche sulla pari. E non dimmi sa basca e ne saracili, poi t'archesti de natura damantina, però, commenti sempre in ara sa dottrina, poi la sala riposa in pace. Poi su cantus diede per accanto, a passo a sommi, te li va in tempi più, cantai con lo spirito no Dio, de stima o de radiò e generanto, ma ricco di esperienze a sempelea, commente sare con vivi in floris cantai, e cantai con i soras, scoloris, chi vintanta sardica pestanea. Cantai, o bravis, bonus de goro, sa poesia più bella e sa digna, che onora questa terra de Sardegna, in tutto canto campilano in fiore. Sa canzone sarda è fatta di metafora. Poeta, il poeta sardo sanno imparare di suo Vangelo. Gesù Cristo questionava parabolas, le parabolas sono di metafora. E il sasso poeta sardo usa sua metafora. Ma ascoltai questo. Mancai più che uno di fragili, non perdesi fragili colori. Finza sti, appiccata sul canto, a barra sanguisca del polpas. S'usava le notti de Maria. Benis, millastas e lindandas. Torres, ma risi e mi domandas se siamo ancora disposti a stimare. Birbaldi. Tu scischi che stimare. Chissà sola cosa che rimus empiri esti che mi scarescia spoattere dell'uomo a un graballas. A barra ducas. E non lessis che su coro di sigili, sugli sagari e sigili e spera di lui di donis. A barra e non intervai. Pochi vostra barrai un'altra settimana fuori di lui, avete tempo di torres. Fu una mulher che per sua ricorda sa città. Ecco, contami. Si narra che poeta sardos cantendo monti,
e contento nanta sull'intento. Questa differenza degli italiani, chi non nanta, sono nostri e nardi, sono solo e dice e dite. E in Salazar, in noi su questa domanda che non io di monti di Narada, Agostino. Contami de sa Valencia tua, is flores ricos de ragos e colores que hechizan da su logo e donan da escolas contentesa. Contami sa belleza de missas aguadas que beben d'acqua bona e tornan da su sidi promettendo recreo a sa tribu de vollas empiripias. Contami de vipias a Dios empiralutus, de schiringio di riso, de labra sanguingias alimentan de mudan da sagara di assortadas nascias a vida tua. Conta, poni a sa nua sa musa che ispirada, questo sconto de vogo con alas de vento, su spazio, su gioco, su intento de riso, e la santa si prenda. Conta, correndo a mani lenta, dessa musa che distinga le canzoni noedas a sa vida, in Valencia s'este scordada e Siona la piada fidususo, d'esempi la pesa su bello, tomadore, de stima e de conforto. Conta, o rei tesorto, onde s'asnascio e cosas e a portas pensamentos vegas, strinto de cadena di amori che incolla patto mio, e bello, di acqua di rio si gioca in su sicuro. Conta e canta Agostino, aici, Deuro, a pesti contento. E a Pacrei di Dorraimo un momento a sa gioviale la donna. E in voce di un'altra chiesti un incitamento, aiuto. E la parlai chiesti dedicata a Francesco Mazza, perché Francesco Mazza è un poeta, ma questo Francesco Mazza è dedicato a tutti i poeti. E poi di cambiarsi intestazioni, anziché a Francesco Mazza, ai poeti. E sono curioso. Eu sustimamos a rubio de ideas, poeta creemos sa estima entre os homens, e a rubio vientagudo os pensamentos que burchemos em coro os abetos, que saberiam tão grase de belezas. Eu sustimamos a veridade que nasce de su dolor, dessa pobreza que riava, eu pensava mundos de radibonus, eu suseriau contra os ladrões, e esses uncos surdos ai voz del suono. In noi, ser rubio, este colore busco, savetto tante terrorusi in penitenzia, e tu e Deo non poter fuso scioperai colori si quei savettos che ci selisi, si riusciti sempre in fuso a salumbata. Oh Francisco, il talento de Xuxio este su nostro. Fins as abissais de proibiu, e s'anima vinicada in sei venera, pensando Sariseu, e torna a cercare sa poesia in pastura birbida innantis, a undi currenti, cantendo claras acquas sulenas a vielir cantedoni patronis, colores que vão in coro, piadesas que vetis poetas na regolit, po sublejo de mestre sempre laboral. E in saras, belis da vaios noso, una cerchiola nova de canções e versos, pintaus de vais e fuedos e motivos de gana, vogoros, de ogres estracos, dessa vida balancha e mala que oi vivemos. Bem, torraus a subir o mundo nostro, que ancora vive de questione non salve, a su bellori de sua storia,
gozendo l'esistenza gli antagoni bocini, gli scaglieri si mezza bendi a questa rangina. Ai Nantisi, oi potevo andare in osso. Chi ho sempre ascoltato il coro nostro, e pratto sono de deuses academicus, e se lui vuole andare in Nantis mio, vai, tanti saporreus e sai a pari. A Doggio, Deus è che ci passare. Osato un buco, in barche, scesi, cosa manca si va a tu altre da arrivare, che è così che si è ancora superato. Però dormito. Questa gara rempoduccia, annienticata de sus soli in isistulas, fronzendo scarigas a frago tosconosus, besius a sabinnenna, che aggiungevi arrancus a sorbescidrosu ispracidi e prendi vias de bibba de muscere rannunisi, dei serri giovialis di allergia e a cappas isincugia de sistari, arrevolendo sui servi d'insiero, pobiti a brenti vrena in su galenti. Di stagione decellus cinzalis, un fraus de temporada repentina se di elages istriolata dei primus, di dorras undas de umidori e di serrata de grupuglio di accorra da salluci a dia de isso. Stagioni di espoiero, ricca di recordas indugiadas con pregiugo con peso di annata de fatica, all'irgata de pensamentos che alimentan da frodius poi veralis torrati. Non si invita a me. Mur de gonca e imbrava in cispiao, liso de vaci in fronti corrongiate pensamentos e fruggias, scrittas de dise semana passadas avvinendo e seminendo bisus e avettus di arregortas, povillus che avettant assistaricos al sol. E timendus accesa che ne incugia, dei visi de savreizza chiaravenni, trista, pois pensamentos que recordan a frodios de semanas que no torna. A preguntao, e os ateni nosos a sorte, decidi innanti que vaseus a satrullaus, que nada seguiris arrastos nostros de andador lancio, chi nada fai sua s'anima nostra, de veridori de stima, poi frades che de sa vida vettan toras e visi, consoladas de cantus e sonos e cisadoris, ingaungiant a suvani des povos. Manta resposta. In su mundo c'è des esempi di poetas. Poungili viagas spiziosas, può abrandare i dolori de goro, può donare sempre si vestina, con fuego mudauso de bellezza, su conforto musichivi con pazienza, su soffriri e su gozare, is tempo bellus e legius, chi voluttus allogas esistenza. Is poetas. En il logos aundi aragi sanidosas confortant a su corpus cansao e in pascas desistadi. En il logos aundi sa coscienzia venit in consiglieris a bisogio de sedadi, e i vecchios undi assistius e rispettaus e reliquia santas, en il logos aundi si respira de casa si toccada, poita si bifida mantal esso, s'amore de Deus vinifais, quebradas e sorrebotadas a su bem, in uso logos abertos,
a sul recreo del suo spirito, a sa pace del s'anima, a sul riposo del suo corpo, se che ancora neri di cammino te vai, tu circas su un forno e da cantas. Amen. Sa mancanza di dinamica, s'amore con il figlio che non si scende di mirare, questo luogo sono gli spogliati. E in domo mi consolo momenti vostri, mancai senza un prazzo che mi spesa entro una città di acqua brisca, leggendo con conforto il litras di Santo Paolo. Questa via scritta, una pennina che ogni anno si può permettere di avvisa sull'uso del fare promesse, delle vacanze, in continui. Testimonio dei spazio nel suo corso questa esistenza. Viseri di un mondo nuovo, Miseri intragava sa canzone di canta de consolata e dona contentesa se cisata sa sua. Inseriu de bellezas, apocercau a pricus calentosos in saviganzia, con gente de bonofaisi, ti confortan da che basilus donaus de Cristina da quali non podiate castigare, franca de d'ogni ombra de peccato. Apagataus tu sorge di amore, che manta magnoso sentido, e manta verto gennas e caminos, chi vortan ta celos profetizaus, pochini con onestadi vividi e tenit conto de bellezas e perdona. Esse austetti un basal de sa fortuna, che ma con fiuvillo e madonava mano plenas, con generosidade, e spanno bello spranao de sueta, canto vigal de idea buona e gentili, mobili su canto lirico a salute. Poi, sempre i narratori de versos, curro ancora a invizia del suo regio, e mantenti in paese la mia, surda a stocco surdo de se cesa, possedida come in testi del suo canto, e sempre visera de un mondo nuovo. Mesti sfetti ha regalata, se esistenza, de tus coros a sono de un corpo, può vivere in savage e in sabiduria. Seu stetti opportunato. Miseu campau dei dannos quis tempus terrent in saia de sa vida allogada a vois hominis, e con s'aggiudo di attiris eu lompio a s'arringo posto a parte de sa sorti pochini greli e timidi, pochini vivendo ascoltano e si rivoce del suo corpo. Poi, che storia in bollido, meriti ne strobo de stretto mius, mi baghillo a pregeri e a gatto, in pascuras indas e briscas, congiadas con me a parte, de sa renetta in mesta ancora amiga, abrigus voi sentidos consolaus de pensamento di amori, e paci vos anima cansada de tentaciones de sa vida, sempre in fua, e a tida con lo attafai in lazos de morte. Sempre in merite me, vivo e canto sa poesia de sa esistenza, in mesti stretti a regalata del tus coros a sono del concordo, può vivere sul regio de sa vita e potonare ai scoros a verdia. Bravo. Anima mia, in sa vua de sa vida spantosa, che con i annos lompendo esta sa gonfia sairada, abufau acqua fresca de inizias, as respirau araci de belleza, tisesa fastiada de vragos e colori de brois ancora incomodau, e agosau rotto un'azienda di amiganzias ricas de sentidos che l'ante pistiu a festas existencia, e l'ante sempre combinava esis calaglias in il logos che s'amore mai mio. E non ti firmas ancora. I moi muro di sesa s'arremato, per i cani curri, s'arremato. E in sala scurri
libro su Spagno Bellos, tanti, Savrenetta, ha descritto volumi una retrocia gloriosa e espandeus dei festa de campo, tesoros e poesia, pois poetas statuti gigantendo, s'amore che dalla visione d'arras, podeni e potonai precio il consolo. Però, gente a capo. Gente pio che moi quando si è scompitata e si spadazzos andas a passo l'uso da siao e non a tutto sull'ompio si poteva cosai sono se cantos e potonai e sfrade si sidiuso de bellesa di s'arroglio sempre ripreno dei spantos a fuori un nou su regio e contentesa ti ammagna di sentire le suono. Oh, anima mia, vai ancora, pregiata. Innanzi il tesoro di spiriti quando hai saturato un mese di sua vita, onde da barra la scelta dei mosciani non steli del ratto, poi entrerai in uno stendale in noi e corri che si perderà. Questa est sa canzone sarda, nova, a dia dei daccaras de su vostro mare. Ma Franco Milone se lo mandavo a inizio, per senso, oi, questa vita che vivevo, per senso essere uomini. Esti forse sa poesia una cosa che voce, apparentemente no. E dunque tiene senso essere poeta uno. Poeta, poeta è questo che riflette. E questo, quando si casta nel sospiro, si domanda da se stesso se il sospiro riflette. E la riflessione che vai si va di momento un'autossia. Anda da conseguenziamento a se porrocai intranias. Si ho iria intria foras e fai considerazioni. Sa poesia, ma i testi sa poesia. Esti comente un ricostituenti che ne malario. Chi ne malario deve andare a studatorio e mettendo questo disturbo e studatorio dona da sanogina. Ma si esti un dolore fisico, ma si esti una preoccupazione morale, si esti un pensamento che lo tormenta, fosse un rapporto, molto samena non troppo, come ti chiamano lisso, con i sanguigos, e i sfiglus, e le persone a casa, e in Sarasa, e beh, sul dottor non ti puoi fare nulla. Devi cercare entro di sé, samanè, di superare questo momento di crisi spirituale. E si tiene questa fortuna di essere poeta, di disporre di sentire sull'imprimi questa poesia, ecco, in Sarasa, questa poesia è solo costituente poesso. Poeta ridona da una posizione di neutralità, a suo poeta non lo tocca né arace né vento, né callenti né friuso, arrennesce da essere meriti e sentire ususo, arrennesce a dominare a sé e tutto, senza questo bisogno del medico o del confessore. Poeta isso est, dottori e confessori di sé e tutto. Ed è una piaga a chi tem sa fortuna di essere poeta. Piago a chi arrennesce, arregolli in sé i sentidos e i pensamentos que ti permite desindominar questi esempi, isso è tutto,
poeta e molto particolare. Ovvio. Grazie. Il poeta non lo do, ne finisce di base, non lo do a Sarari. E invece è Deobreo. E su voi Arnaldi hanno fatto esempio. Il suo poeta è croce vini in mera. E lo do non c'è cosa che rispetto a te personalmente, ma dice cosa dei anni. E ho l'altra, infatti, che sulla pegava a Renone. Non canta cose che toccare i frati, i amigos, i vicini, lo tocca tutto, lo tocca tutto. E dunque, questo poeta che si canta la sua spliga se vai sotto sia è un pochetto una cosa andata, è un momento che c'è stati questa poesia romantica. Poi questa poesia, Manco spiegano il Faustino tutto, è una poesia più positiva, non è che sono romanticismo sia una malattia. È un momento che si vita del suo in questi stato romantico di ciò che a me la si dura ancora lui. Dunque non siamo sicuri. Certo è che la sua poeta, e siamo d'accordo molto con Faustino, che entro porta da qualcosa, un nucleo duro, un zoccolo duro di convinzioni, una cosa che proprio lo stava entro e corso non c'è né c'è di là, non c'è non si scaresciava, ma c'è poeta, che conti nasce se biglius e campavano, po' linci e spottenti, pagando mondo e mondo, da Orazio, anzi, da Ennio ai Gustavarti, c'è tutto uno scuolo del poeta che vive tipo questo, ma questo fonti prosa d'oro, versa d'oro, a volte si conti braccio turbi, che dentro non credo sono poesia, canto gente, canto poesia attivato con Napoleone Bonaparte, chissà e canto poesia attivato lo Stalin in Russia. E canto non è arrivato con Mussolini in Italia. No, ma Mussolini. Allora, sì, il suo poeta, e cosa succede da lei dentro questa durezza, che e questo poeta che è contro questa vita che ora noi non fu pensare a Nemo cantato, pensavo a suo poeta, contro e che Faustino è poeta è cosa da seguire, che Faustino è mezzo macco, in mezzo dei macchi da suo macco è cosa scibile. Che Faustino sia contro, questa è una cosa interna, ha sperimentato, è contro. Dunque, vedi per il mezzo del noso, che uno è contro, Pitagà a favore, niente Dio se non è un momento, è il spettacolo, uno contro, è veramente. Devo appunto poetas, ma non può. Basta che arrivate 40. Ma non la Alberti Cecco, basta l'Alberti Pugli, bravo poeta, ma ha condotto a suo Emiliano Emiliano cileno, Neruda, mi via presentavo Emilio Sereno. Emilio Sereno fu poeta e solo senatore della Repubblica comunista. Ma va per Neruda fu sull'università cattolica. Era sa campana che toccava gloria, Santi Cristalli per il suo compleanno, canto a ruire per i anniversari del suo stalinismo sociale. Cantò da Ponao, che su poeta che si castia dal suo spirito, non dimmi frius, non dimmi daraci, non dimmi vento, non dimmi duca, di ordinare, che quando si castia nel suo spirito, che si mira da sé, si intende invulnerabile. Non c'è demonio sui viventi
non ci sono i santi di la l'idea sua è giusta. Gli esteri servono rispetto alla severità e sacrificio. Io non posso oggi fare una poesia che esalti a Palomba, che in mezzo di tutto i governanti che antivento in istempos i sardus e sono desplumados. Basta pensare che avere miliardos accorrausi di bancas e non poca traballo, manco con necessità di procurare la stessa società di salute. E sono che mi spanta però, funti sanos. Non dono colpa a Palomba. A Palomba Dante Ligio i suonatori, i violini di Cesare. A Palomba Dante Ligio che non si fonti ancora liberato su questa catena che si è posto per gli ospano e gli si è posto per gli atti consulenti. E il Luglio non ci dava ancora a metas. Oggi non fonti ideali politici che voi avete questa società, ma fonti ideali sociali. Si sono però si vuole che di accordo e agattano una idea di sì. Poi si è arrivato a sapere che si parte in tanti moris e sa gente vive in moris che li sconti votai a un scadiosso, a una Montemonti, a un luogo isolato, a una non è corrispondenza tra vita e esistenza, anziché si sa vita, saia, spotta direttamente a undi, poi intagatai il restoro, poi intagatai rispondenza, si reali sensore, e questa cosa cambia. Secondo lei il poeta deve necessariamente parlare di ogni tipo di, ogni genere di poesia oppure può anche soltanto scrivere un genere, punto e basta? Può essere solamente un lirico e affidarsi all'ispirazione sentimentale che lo porta alle considerazioni varie dell'amore. Può essere un poeta satirico che si diverte a mettere in versi uno sfotò elegante quanto vuole. Può essere un poeta epico che descrive gesta di sedicenti eroi anche del nostro tempo. Può essere un epigramista che con 2 o 3 versi ha l'abilità di segnarti un momento, un'epoca, un carattere di un uomo, un atteggiamento di una società. Può essere un poeta rivoluzionario che le sue poesie non che siano comizi, ma che possono essere delle spinte di incoraggiamento a rompere con qualcosa che soggioga o anche che affascina. Può essere un poeta distruttivo, iconoclasta, negatore di tutto, ateo. Può in tutti i modi il poeta spaziare e seguire il suo stato d'animo e dettare in poesia, come diceva Dante, quello che il cor gli detta in quel momento. E allora ci può essere un momento di allegria, ci può essere un momento di tristezza, ci può essere un momento di dolore, ci può essere un momento di disperazione, che in quel caso però genera una poesia pessimistica che non la si legge volentieri, perché il pessimismo bisogna superarlo, in quanto alla fin dei conti noi veniamo al mondo e abbiamo una destinazione. Sappiamo che dal primo vagito cominciamo la nostra agonia
che può durare 20 anni, 50 anni, 70 anni, 80 anni, ma è sempre per tappe la nostra morte, perché cominciamo a morire dal giorno che nasciamo.